Si intitola Era meglio Berlusconi, questo nuovo brano che il famoso cantante italiano Povia ci ha regalato, presente sia su YouTube che nella pagina ufficiale di Facebook di Giuseppe Povia. Io, cari utenti di YouTube, vi consiglio di andarlo ad ascoltare questo brano. Vi piacerà molto perché è un brano frizzante, grazioso, garbato, non volgare, ma molto piacevole da ascoltare. Parole giuste e pienamente condivisibili, secondo la mia opinione, quelle che Giuseppe Povia pone allo spettatore che ascolta le sue parole. In qualche maniera Povia ci vuole svegliare, ci vuole, secondo me, portare a dissagrare, tra virgolette, la politica e, tra virgolette, questo infatti, una sorta di denuncia velata, più o meno, dalla delusione per la sinistra che ha governato dopo Berlusconi. Un video piuttosto simpatico, semplice, in cui Povia si veste elegante, inframezzato da sempre questo cantante che ha in mano, se no, una chitarra e la suona allegramente. Poi si vede lui che, per l'appunto, si traveste, si tramuta, si trasforma, diventa insomma un clown con il naso rosso ed ecco che in qualche maniera Povia vuole svegliarci, vuole farci sapere che sì, è vero che non c'è più Berlusconi al governo, ma sembra quasi che ci sia da parte della sinistra una sorta di delusione dopo il governo Berlusconi. Insomma, che cosa dire? Vi posso dire, come si legge anche nel web, che questo brano musicale fa parte del nuovo disco di Povia che si chiama Nuovo Controordine Mondiale, che è uscito in modo indipendente e disponibile solo però su ordinazione grazie al sito di internet di Povia www.povia.net. Grazie cari utenti di YouTube, il video termina qua, iscrivetevi, commentate e un saluto a voi tutti.